Tutti noi siamo portati a pensare che la stagione dell'esplorazione in Africa sia relativamente recente e figlia della colonizzazione europea. Ma non è così. Secoli prima della conferenza di Berlino, infatti, i Romani organizzarono diverse spedizioni nelle terre a sud del Sahara. Tra questi viaggi, il più importante fu senza dubbio quello compiuto per scoprire le fonti del fiume Nilo. In età antica il Nilo era considerato una vera e propria divinità, per le sue dimensioni e per la prosperità che generava. Nessuno, tuttavia, poteva dire con certezza dove nascesse il fiume. L'imperatore Nerone organizzò così una spedizione per scoprire le fonti del Nilo. Ovviamente questa non era l'unica motivazione. I Romani avevano già da tempo adocchiato i territori a sud dell'Egitto e si stavano preparando una campagna di conquista. Prova di tale volontà era il fatto che 2 legioni fossero state appena spostate in Egitto dal fronte siriano. Speravate che Nerone fosse diventato un naturalista, eh? Il corpo di spedizione era composto da un piccolo gruppo di pretoriani, guardie del corpo dell'imperatore, ma all'occorrenza anche truppe d'élite o spie, insomma, le forze speciali dell'epoca. Il piccolo contingente, comandato da 2 centurioni, partì dall'Egitto romano e fece tappa nella città di Meroe, capitale di un regno alleato di Roma. Qui il sovrano locale diede consigli ai pretoriani e li munì dei salvacondotti necessari per passare nei regni che avrebbero attraversato durante la loro marcia. Dopo questa sosta, il gruppo avanzò per diversi giorni, percorrendo quello che è oggi lo stato del Sudan del Sud. A un certo punto, però, si presentò ai loro occhi un ostacolo apparentemente insormontabile. Seneca, che stilò un report della spedizione, parla di una palude immensa, così fitta che né un uomo né una grande barca potevano passare. Questa descrizione, secondo gli storici contemporanei, è un riferimento al lago No. Esattamente, lago No. Un nome non casuale, aggiungerei. Tale lago è infatti una palude immensa, infestata dalla malaria e dalla malattia del sonno, profondo 5 metri, pieno di sabbie mobili, coccodrilli ed ippopotami. Esatto, proprio ippopotami, dannatissimi ippopotami. Insieme a questi simpaticissimi animali c'era da affrontare il caldo, le mosche e la fame. Non proprio una passeggiata, insomma. Ma i Romani ce la fecero. Utilizzando particolari imbarcazioni monoposto, riuscirono ad attraversare il lago senza troppi problemi. Ripreso il cammino, i pretoriani entrarono in quello che è oggi territorio ugandese. È qui che raggiunsero il loro obiettivo. I 2 centurioni riportarono a Seneca di aver visto 2 rocce, dalle quali la forza del fiume usciva con potenza. Tale scenario corrisponderebbe alle Murchison Falls, località dove il Nilo si immerge nel lago Alberto, con un salto di 50 metri in una gola larga appena 10. E non è finita qui. I capi della spedizione raccontarono anche che l'acqua del Nilo proveniva da un enorme lago della terra africana. Tale lago non può che essere il lago Vittoria, il più grande del continente nero. L'unico fiume che lascia il lago è proprio il Nilo, che, dopo vari chilometri, precipita proprio nelle Murchison Falls. Scoperta la fonte, il gruppo tornò in Egitto, per poi dirigersi a Roma, al cospetto dell'imperatore. Nerone fu entusiasta del risultato della spedizione e comandò altre spedizioni a sud del Sahara. I tempi erano maturi per una guerra di conquista che avrebbe creato una nuova provincia, chiamata Etiopia. Tuttavia, la morte di Nerone e il giungere della prima guerra giudaica costringeranno i Romani a trasferire le legioni dall'Egitto alla Palestina. Molti storici pensano comunque che, anche senza un'occupazione vera e propria, Roma abbia tratto enorme giovamento da queste esplorazioni, specie da un punto di vista commerciale. Passando per l'Africa Nera si evitava infatti il Mar Rosso, all'epoca infestato dai pirati arabi, e si giungeva direttamente sulle sponde dell'Oceano Indiano, dove il commercio era molto florido.
Il ritrovamento di monete romane in Tanzania sembra provare questa tesi, e anche parole ugandesi come necare, che significa uccidere allo stesso modo del necare latino, potrebbero testimoniare una seppur remota presenza romana. Difficile da provare, anche se questo viaggio ci dice comunque qualcosa di indiscutibile. I Romani furono il popolo più concreto di tutti i tempi. Non perdevano tempo a discutere su una cosa, la facevano e basta. C'è da scoprire da dove nasce il fiume più lungo della Terra? Nessun problema. Nonostante le malattie, senza alcun apparecchio tecnologico per orientarsi, ce la fecero. Andarono e tornarono, ricoprendo una distanza di circa 5.000 chilometri. E questo perché avevano uno spirito indomito e mai sazio. Lo stesso spirito che gli consentì di diventare sovrani del mondo.